Ho cambiato le regole del gioco. Ascoltare la musica dentro le cose e cercare di seguirne il ritmo. Badare dettagli ed avere occhio per lo stile. La musica per me è espressione e libertà. È lì che si gioca la partita. Ascoltare la musica dentro le cose, cercare di seguirne il ritmo e far ballare gli altri insieme a me. Cocca. Enjoy every day. Grazie a tutti.